Carissime amiche e carissimi amici, si susseguono gli ospiti illustri e oggi abbiamo veramente un ospite illustre. L'abbiamo corteggiato per molto tempo e finalmente abbiamo al Museo del Calcio Siciliano di Noddonia il presidente per antonomasia, Nino Sindone. Nino Doni, a parte l'amicizia che ti lega con Nino Sindone, è stato anche il tuo presidente. Sì, sono contento di avere a Nino Sindoni una figura estrema. Non esagerare. No, è la realtà. Non Con Nino Sindoni Tu ammettere che c'è stata effettivamente un'amicizia profonda, di vita, non dalle cose. Nel 72 lui allenatore e io giocatore vincemmo il campionato a Torre Grotta senza perdere una partita. Nell'89 lui presidente e io allenatore vincemmo il campionato senza perdere una partita. Con Torre Grotta ho ricordi non belli, bellissimi, affettuosi, rispettosi, di tutti i torresi, tutti. Io ce l'ho nel cuore. I miei anni della mia carriera l'ho passati a Torre Grotta. Questo è il regalo che ha fatto danno allora la dirigenza con Santino Lopresti presidente. Questo è il regalo che abbiamo vinto il campionato nel 73. E questo è una medaglia che ha regalato la Lega Sicola come la squadra più disciplinata del campionato. Questi sono ricordi. A te? Noi, in tutta la Sicilia, se si dice Nino Sindone, si pensa a Torre Grotta. Sì, una storia. Penso il record come durata di presidenza per 30 anni, però è stato prima anche, come ha detto Nino Doni, Allenatore. anche calciatore è stato. Partiamo dall'inizio. Da calciatore vuoi che parta? Certo, partiamo dall'inizio, questa passione per il calcio. Calciatore praticamente che Nino Doni giocava a Giammoro con Nino Sindoni, il mio omonimo. E io ero cartellinato a Spadafora, perciò giocavo nelle giovanili della Spadaforese con il professore Pazzacci. Poi, andando avanti, si è formata praticamente la squadra a Torre Grotta. E allora, per essere precisi, io ho lasciato Spadafora, la Spadaforese mi ha trasferito con la Nuova Igea di Barcellona. Però a quel punto arrivato io già erano 19 anni, avevo 19 anni, ho fatto un mese e 10 giorni di preparazione con la Nuova Igea e poi purtroppo il professor Antonucci, il segretario, ha visto il tabulato a Messina per le partenze di leva e purtroppo a novembre dovevo partire militare e ho lasciato la Nuova Igea perché è inutile continuare a fare precampionato con Cicciole Rose. Il presidente chi era? Non mi ricordo. Cicciole Rose era l'allenatore. Grande del E Ciccio ma cosa già? Sì. comunque non mi ricordo. Sì. Di là ho fatto il militare, ho fatto 18 mesi di militare a Firenze, va bene. Al ritorno nel giugno del 56, nel giugno del 56 praticamente si è formata, mi ha chiamato, c'era l'indome da Torre Grotta. Nino Renda era praticamente il presidente. Mi ha chiamato e dice Nino, guarda, dobbiamo fare, la possiamo fare, c'è la possibilità di fare una terza categoria CSE. Siamo messi praticamente a disposizione, ho raccolto tutti quei ragazzini che c'erano a Torre Grotta, che ce n'era parecchi. Una volta così. Ce n'era parecchi e abbiamo formato una squadra per fare il campionato
promozione, doveva fare il campionato di terza categoria a CSI. E mi ricordo io ero ancora tesserato con però il regolamento del CSI non dava praticamente, si potevano prendere tesserati, 2 tesserati della federazione. Ho formato la squadra, ho fatto il mio dovere da calciatore e abbiamo vinto il campionato di terza categoria CSI. Che poi fu trasformata a terza categoria. L'anno praticamente nell'euforia che c'era nel pubblico e negli sportivi si è formata la SS, Società Sportiva Torre Grotta, con presidente Carmelo Antonazzo, mio cugino. Io purtroppo non potevo fare niente perché ero tesserato con la nuova Igea. E allora? Ciccio, che lui ha poco fa, scusa, che era Ciccio Sciolo. Ciccio Sciolo, bravo. Ciccio Sciolo, sì, un grande presidente, un bravo presidente e una persona eccezionale. A quel punto là abbiamo formato praticamente la squadra. Carmelo Antonazzo ha scritto la squadra, l'affiliazione alla federazione a Messina e eravamo affiliati e abbiamo fatto per l'89, 90, no, 88, 78. C'è davvero 89 e allora 68, 69 abbiamo praticamente fatto la terza categoria e si chiamava Lega Giovanile. Lega Giovanile, sì. Lega Giovanile. E allora la terza categoria come allenatore l'ha fatto il signor quello che vendeva le macchine da cucire. Cosa era? Sì, poi faceva pure allenatori. Sì. Era di Catania. Sì, ma era qua già morto. Sì. Avevo Cosa? No, capivo io. signor. Vabbè, man mano che poi parliamo, se ritorna. Andiamo avanti, lui si è fatto praticamente la terza categoria Sì. e io ho fatto praticamente sotto però, non scritto in distinta e non niente. E ho fatto la Lega Giovanile, l'abbiamo vinta quella. Siamo andati praticamente agli spareggi del girone di qua e il girone di Barcellona. Guarda caso, nel girone che ha vinto il girone di Barcellona, ha vinto la Novigea. Io conoscevo tutti quei ragazzi, li conoscevo tutti. Perciò mi ricordo che quel giorno io in panchina non sono potuto andare. Che tanto si faceva il reclamo. Sì, è logico, perché io, fin da che c'era, allora... Dopodiché poi ha continuato la storia. Di là si è andato ad andare a 70, 71, e allora sono passato che poi mi hanno lasciato libero là a Barcellona. Ho fatto l'allenatore con Carmelo Antonazzo, con mio cugino, abbiamo fatto campionati di terza categoria. Dopodiché nel 73 abbiamo fatto praticamente, è nata la S Torre Grotta, Associazione Sportiva Torre Grotta. Presidente Santino Lopresti, vicepresidente c'era mio fratello Pietro, segretario c'era Doduccio Scingelli, direttore sportivo sottoscritto, perché io purtroppo disgraziatamente cartellino non avevo da allenatore, perciò a quel punto là potevo andare in panchina e potevo fare effettivamente l'allenatore, perché non c'era la regola di portare avanti, non c'era, in quei tempi non c'era. Andando avanti tanti anni, fino all'89, ci fermiamo qua, perché se allora Ma è la storia, questa è storia però, è bella. Arriviamo all'89, praticamente abbiamo fatto la nuova società, o perlomeno la nuova dirigenza. Mi hanno chiamato, perché c'era Nino Di Giovanni prima, che dopo Santino Lopresti c'era Nino Di Giovanni. Poi c'era pure Pippo Di Giovanni. No, Pippo non è stato, era con suo fratello Pippo, ma era Nino presidente, Nino Di Giovanni.
Mi ricordo abbiamo perso uno spareggio a Fulcisicolo con una squadra di Milazzo. Perciò il Nino Di Giovanni non ha voluto più saperne niente del pallone. E infatti doveva scomparire il pallone l'altra volta. Sono venuti Nino Basile e Pasqualino Amico. Che facciamo? Abbiamo formato praticamente questa società, questi nuovi dirigenti, e siamo partiti praticamente, ci siamo organizzati e siamo partiti a fare questo campionato in questa categoria. L'allenatore che dobbiamo prendere? L'allenatore, abbiamo trovato un grande allenatore, un signore e un amico carissimo. Quel campionato è stato un bel campionato sotto tutti i punti di vista. C'è la squadra pure, Sì, c'era la tutti gli elementi che hai preso dalla Juve Scala. C'era la squadra. Sì. Ma c'è la società pure, C'era. Però c'era tanta gente, Tanta gente. dirigenti che si impegnavano effettivamente Infatti la domenica ero ci sei dirigenti che hai i giocatori. al massimo, perché non c'era solamente le cose, O le trasferte che le mi cose servivano. solamente praticamente l'organizzazione di società, di squadra. Sì. Dovevamo pensare pure a sistemare il campo, di fare lavori straordinari nel campo, manutenzione, rastrello, carriola e cose varie. Perciò questo è stato l'inizio con Nino Doni. Poi 100 anni, è inutile che te lo dico, sono stati 30 anni, sono passati. Con tante gioie anche, devo dire, le gioie E la soddisfazione pure. a portare il Turrotta in eccellenza, a livello. Quanto ci vuoti in eccellenza? 3 volte? 4 volte. Quindi è una grande Non è storia facile. questa. No, non sto dicendo che però quello che è stato fatto effettivamente col cuore, è stato fatto effettivamente con tutti, dirigenti ne ho avuti pure bravi, ragazzi disponibili, perché è inutile se non c'è una dirigenza, è Certo, inutile da che solo non si si può fa. fare niente. Sì, il presidente è quello che ha la responsabilità. Però c'è un contorno. Sì, se non c'è una dirigenza, non c'è praticamente Collaborazione di tutti. tutto quello che ci deve essere per una squadra di calcio, non è una fesseria, perché è sempre campionato di promozione, campionato di eccellenza, Poi sono ci campionati aspetta, impegnativi, sia dal punto di vista organizzativo, sia dal punto di vista monetario. Sì. Perciò qualcosa c'è stato. Praticamente nel 2000, come ho detto poco fa, nel 2008 mi hanno eletto praticamente all'assemblea regionale come delegato alle assemblee nazionali. Io ho fatto praticamente dal 2008 al 2013, salendo, scendendo da Roma, da Firenze, a fare. Però ho avuto la soddisfazione e mi è rimasto effettivamente un bagaglio di valore della gente che ho incontrato. Nella vita non è facile trovarlo, però sono contento di quello che si è fatto e sono qua. Sto ammirando effettivamente quello che Nino ha messo qua disponibile e sono ritornato a 70 anni fa, perché già conosco tante e tante persone di questa magnifica parata fotografica. È bella oltretutto, ti fa ricordare tante cose. Sono le cose belle che rimangono effettivamente dello sport. Quelli che effettivamente hanno lo sport in corso. Nino Doni è uno di quelli. Giocatore, allenatore e soprattutto grande persona. Grazie. È un amico perché Ci siamo rispettati sempre. sempre. Oltretutto, San Pernicello per me è il secondo paese. Mi sono sposato a San Pernicello, alla Chiesa Madre, con Pacio Macale. Ha avuto anche un passato da musicista qua a San Pinniceto, possiamo anche dire. Ma logico, ho fatto tanti anni anche non solo nello sport, ma nella musica.
che qualcuno, certamente non tu e non altri che sono cinquantenni, Ecco, non si ma ricorda. quelli che sono settantenni ricordano effettivamente E tutto come? quello che si è fatto e delle belle feste che abbiamo fatto a San Pelliceto. Allora Cominciando qua da chiesa qua. Ocamono. Ocamono, A Chiesa Macia, a San Piano Francesco, Ionnario, Santo Rocco. a Chiesa Masri, a San Francesco, a Santo Rocco. Santo Rocco, sì. Cioè c'era sempre una festa, Sì. tutto l'anno. Sì. Altri tempi. Ogni evento c'era praticamente il complesso Complessivo. che doveva suonare. Sì. C'erano cantanti, cose varie. Insomma, sono momenti e tempi che non si possono dimenticare, al di là del calcio. Perciò per me San Pelliceto è il secondo paese. Anche perché pure tua moglie No, viene dalla famiglia di sportivi pure, Mio suocero, Don Paolo Busoni, quando giocavano a San Francesco, Tano Busoni, suo frate Paolo, tutti quelli che c'erano erano... Pippo Giuseppe era che organizzava, che non giocava. Dico per dire... E io ce l'ho dai fotografie di Pippo, di Paolo, ce l'ho, Don Paolo, D'altronde qua, San Parode, a San Piero ero. Qua operavano, anche se lui era di Milano. Perciò sono bei ricordi. E io l'ho detto a Nina, sono salito nella strada vecchia, perché io tanto che non salivo. Si rianima uno, non c'è niente da fare. Torna indietro con i ricordi. I ricordi sono sempre belli. Non c'è altro, al di là di quello che Nino qua ha fatto una cosa eccezionale. Presidente, ora io che lo seguo anche su Facebook, vedo che lei ha moltissime foto. Non potrebbe fare un museo anche a Torregrotta tutte le foto che ha? Perché io vedo che ha una cura anche nelle foto non indifferenti. Ma vedi Giuseppe, le foto che ho io praticamente non è un archivio, sono cose mie, dentro di me. Ma di 30 anni, oltre 30 anni di storia sono pure quelli, o no? 100 anni solamente di presidenti. presidenti. Devo pensare pure che praticamente nel 168-69 noi operavamo, io ero allenatore, praticamente tante cose ce l'ho e l'ho vissute. Io non metto foto nel Facebook, metto foto perché sono in archivio o perché l'ho preso da qua, da là. No, sono personali, Sono tutte E io le vedo, sono foto bei che ricordi. c'era la mia presenza. E poi oltretutto anche una grande memoria per fare gli auguri ai suoi ex calciatori. come Una fai, grande guarda? memoria. Non è che prendo una foto di là, la metto di questo, di quello, tutte cose che io ci sono passato, la mia vita è stata sempre con loro. In quelle foto c'ero sempre io, anche se non comparivo, ma c'ero sempre io. Perciò per me è stata una cosa, soprattutto da sportivo, non altro, perché il sociale a me è stato sempre una cosa mia. Sceneggiate, Non eri il tipo. non è cosa mia. Spettacolo, ho fatto quello che purtroppo non potevo fare nemmeno di quando suonavo, e dovevo salire sul palco per forza, non mi potevo nascondere. Perciò a quel punto là a me rimangono solamente i ricordi che c'era sempre la mia persona e ho conosciuto tantissime persone. Un calcio E questo, lo univa. sport ci unisce in questo, lo sport è effettivamente quello che sono sportivi, tu non li dimentichi mai. E ora voglio mettere un pochino in difficoltà. Vediamo. A parte in Oddonia, l'allenatore con cui ha legato di più, che ha lasciato più bei ricordi, qual è stato? Sono stati tanti sicuramente in tutti questi anni. Aspetta, qua è delicata la cosa, È apposta. Quindi, molto delicata. Sono passati 23 allenatori, vedi che memoria. Dino, può fare un museo pure lui. Appunto di qua. 23 allenatori che parecchi di questi sono rimasti a Torregrotta 4 e 5 anni. Vedi Salvuccio Rao, A Bonano. vedi tutta gente ottima,
era un pochettino, però era di una sensibilità eccezionale. Uno sportivo vero. Antonio Alacqua, altro elemento di una certa importanza personale, di valore. C'era pure il russo, pure il russo. Antonio La Rosa. Antonio La Rosa. Grande Se ne difensore. dimentico qualcuno faccio una gran cretinata, perché sono state tutte eccezionali. Sì, quella cosetta ogni tanto c'era, ma la mia presenza praticamente nel coinvolgere l'allenatore e farlo camminare e allenare per come si deve. Non ho mai messo piede e non mi sono mai permesso di dire mette questo, mette quello. Ho dato sempre la disponibilità e fare quello in santa pace che doveva fare. Quello che a me praticamente dava fastidio era quando c'erano cose praticamente a livello disciplinare. A livello disciplinare no, entravo anche negli spogliatoi quando c'era la partita, tra il primo e il secondo tempo. Ma quanto riguarda tecnica ho lasciato sempre fare giustamente come è giusto che si doveva fare all'allenatore. E ne ho avuti tanti allenatori. È stato pure Cammelo Mancuso. Cammelo Mancuso, sì. Un Ultimamente. sacco di allenatori. Quello che giocò anche nel Messina. Cipriani. No. C'è stato Borello pure. Sì, il signor Borelli, il padre E il figlio. e il figlio. Sì. Allenatore ce n'è state parecchie, ma tutta gente effettivamente di grande valore umano. A patta tecnica, quella, ognuno ha la sua. Però si sono vinti tanti campionati. Quanti campionati sono vinti in questi 30 anni? Campionati, mettiamo Salvuccio Rao, ha fatto prima promozione, Eccellenza. eccellenza. Un gran salto. Perciò è partito dalla prima, è arrivato. Poi c'era il signor Valente, Ah, Valenti. signor Valente, nei primi anni. Sì, Valenti. Il signor sì, Valente. Un professore Vento, Nicola Nicola Novento. Nicola Vento. Sì. 5 grana, ci Cinque ricordi? gradi, come no? È Cinque grana. uno me ne ora. E ci sono stati tanti allenatori, tanti, certo, 100 anni, oh figliolo, 100 anni penso che sono 100 anni. Un record di Buffon. Penso record. Ah, Penso che è un record presente per 30 anni. 100 anni sì, difficile, manco io so come ci arrivai, non lo so. Sacrificio Non lo so. e Ma passione. sono stati 100 anni effettivamente belli, E passarono in fretta. laboriosi, però sempre con lo stile e con l'amicizia di tutti. Perché quello che conta lo sport è effettivamente L'amicizia. l'amicizia con le E persone. il rispetto. E guarda, rimane praticamente nel cuore tutte queste cose. Perché il tempo ti dà ragione e il tempo purtroppo ti fa invecchiare. È proprio così. Però devo dire, effettivamente di quello che ho fatto, ho lasciato la società e l'ho lasciato in mano di gente per bene, gente che ho avuto io come dirigente, e mi auguro, il passato ormai è passato, e glielo dico anche a loro, il passato è passato. Ciao mio. Ora cerchiamo di fare qualcosa per il futuro e ho l'impressione che qualcosa di buono questi ragazzi faranno. Stanno facendo. Io devo dire, già Torre Grotta è a livello nazionale seguito, anche grazie a Salvatore Anastasio ultimamente, è salito sugli allori della stampa. 58 anni, tutta l'Italia ha parlato del Torre Grotta e Salvatore Anastasio, quindi c'è qualcosina, si muove, la squadra, vedo le immagini, gioca abbastanza bene. Che computo ha? Leo Saia ora non lo so che computo ha, lui non si può praticamente agganciare perché è agente FIBA. non lo può fare. Ah. Però dà una mano. Perché una mi sembra mano che è d'aiuto, una persona mano valida, d'aiuto, va. gliela dà. C'è il mio amico Mario Anastasio. Dimenticavo, Giuseppe, dimenticavo una bella cosa. Il campionato femminile
Ah, il campionato femminile, Torre Rotta pure. Abbiamo fatto anche il campionato femminile. Sì, sì. 3 anni di Serie C e 1 anno di Serie B nazionale. Mi ricordo che abbiamo giocato contro Roma, Sì. Napoli, Salernitana, Regina. Molto impegnativo, un campionato Insomma, impegnativo. impegnativa. Impegnativo fosse tu. Partivano 2 giorni prima per arrivare a Roma, Guidonia. Dico per dire. Non è facile, va, non è facile. È una soddisfazione più per i ragazzi, perché io quando li vedo, per me mi apre il cuore, non c'è niente da fare, è una cosa che tu. Poi per motivi organizzativi non si è potuto fare più la. È troppo impegnativo. No! C'è stato qualche cosa al comune che non ha funzionato. Non mi hanno dato il campo sportivo praticamente le solite 2 ore che loro avevano di bisogno. Per l'allenamento. 1 ora la sera. Buono. E ho dovuto smettere praticamente, mi ricordo, a malincuore, perché è malincuore. Ho dovuto smettere purtroppo anche per questo. Certo, a gestire due squadre, una femminile e una maschile non è facile, La Serie B, Nino, la Serie B appunto nazionale, è in eccellenza, perché c'era Antonio La Rosa, Antonio Alacqua era praticamente già con la squadra in eccellenza. Bella soddisfazione, effettivamente sportivi, ma soprattutto più che sportivi di valore umano. Umano. Infatti con questi ragazzi, con tutti, allenatori, ragazzi e ragazzini, ho un ricordo eccezionale. Tanto è vero che quando ci sono compleanni e cose varie, io in Facebook metto praticamente la giornata, ma per piacere del ragazzo. Io, Con foto annessa. perché per me è un piacere solamente vedere. Certo, ragazzini, così. E ora Sono praticamente 30 anni, 40 anni. già sono mamme. Dico per dire, è una soddisfazione immensa, ma la mia soddisfazione è stata pure di salire qua a San Pernicero. Per me è la mia seconda casa. E con Nino, e qua quando passavo io con la macchina vedevo sempre suo papà. Da solo. Sì. Tutto a posto. Sì, Qua. Presidente, ultima cosa, sempre per mettere in difficoltà. Il calciatore che le ha dato più soddisfazioni in questi 30 anni. Non ho capito. Il calciatore che le ha dato più soddisfazioni in questi 30 anni. Non te lo dico, perché me l'hanno dato tutti, dal più piccolo al più grande. Questo è essere presidente. un presidente che non c'è più, che non ci sono più presidenti come Nino Sindone, devo dire. Una bella. No, ma la realtà È la realtà. Così. Perché? Io vedo ragazzini che effettivamente mi riempie il cuore quando li vedo. Sì. Non c'è stato il più bravo, il meno bravo e così. Tutto uguali, tutto uguali. Tutti uguali, Sì. dal primo all'ultimo. Anzi, Presidente vecchio stampo. E se non era vecchio stampo non durava 30 anni. purtroppo chi deve dare? La verità è questa. Certamente ora ragionano diversamente, ma d'altronde ognuno è liberissimo di fare quello che vuole. Giusto. Però i valori umani si mettono al primo posto, le altre cose non valgono niente. Vincere un campionato, sì, dà la soddisfazione, Ma poi- la soddisfazione è se tu hai effettivamente con quei ragazzi quell'intimo, che stai con loro, che si comportano bene. Era Questo una famiglia, una moto calcio era una famiglia. Logico, ma io sempre, gliel'ho detto sempre, in sede di riunione, quando c'era, questa è una famiglia. Se c'è qualcosa da dire, ditelo in faccia. Allora quando guardo il ragazzo dicono i panne spock se lavano in famiglia, si diceva. Non voglio vedere, cioè, è Ma una quindi cosa forse- automatica, penso come facevo io. Sì. Penso che hanno fatto tanti altri persone. Sì. Perciò quello che effettivamente posso solamente dire io, di mio, quello che ho passato effettivamente tutto il tempo con questi ragazzi, con questi giovani, che ora sono padri di famiglia e che portavano rispetto ed altrettanto lo portano ora. Perciò per me sono rimasti come figli. Questo Sì, vuol dire, quello puoi dire. fratelli, questo è praticamente lo sport, dovrebbe essere questo lo sport. Tutte queste cose purtroppo ci sono,
certo, è cambiato il tutto, è cambiato anche il modo di pensare, di fare, è cambiato poi con questa pandemia, purtroppo non si è capito più niente. Mettono in condizione effettivamente alla gente Di chiudere. non si può fare più niente. No, niente. Perché anche dal calciatore stesso, Nino, non ha più la libertà di fare quello che deve fare. Perché viene praticamente risucchiato o per motivi di famiglia, o per motivi di questo, o per motivi di quello, e si allontanano praticamente dallo sport. Dallo sport, sì. Invece va a perdere la qualità, la quantità, va a perdere tutto. Tutto. Io mi auguro che finisca questa pandemia, che era rovina. e di ritornare al normale. Perché in queste condizioni non fa altro che restringere ancora quello che di buono c'era. Ma non perché non lo vogliono fare, perché sono costretti purtroppo a non farlo. Tutto qua. Giuseppe, io per ritornare... È un piacere sentire il presidente Nino Sindoni, è stato veramente un piacere. Giuseppe, per Sì. ritornare a allacciare il discorso della famiglia di una volta, io mi ricordo nel 73, quando non si poteva camminare di domenica, che non c'era benzina, la targa a penna, almeno la famiglia di una volta a Torricotte. Io dormì il sabato sera dal presidente Lopresti con la 500 perché non potevo camminare la domenica e me ne andai a dormire a sua casa. Ti dico il rapporto d'amicizia che c'era una volta. Io dormì a casa del presidente Lopresti. Altri tempi, devo dire, altri tempi, altri personaggi. Questi sono cose, ricordi belli. Non vogliamo la realtà poi sarà giusta, Era sbagliata, no, ma la realtà è chi? la realtà purtroppo di quello che ho passato io, tanti come Nino Donia e altre persone, quello che abbiamo passato, la realtà è stata questa. A parte il fatto delle cose personali e cose varie che non c'entrano niente. Quando si parla di sport, quando si parla di squadra di calcio, si parla di famiglia, giustamente, e di gruppo, certo. Cioè nei ricordi ci sono tanti belli ricordi. Belli che non ti puoi dimenticare. Non si può dimenticare assolutamente. Come fai a dimenticare? No. Dimenticare le trasferte, vicini, lontani. Cioè della gente effettivamente che tu incontravi anche, per dire, a Palermo, incontrava a Catanessetta, incontrava a Trapani, perché noi abbiamo girato tutta la Sicilia. Siracusa, ci sono gente che effettivamente ti sono rimaste nella mente e tante volte ti rivedi o ti risenti con tanto piacere. Tutto qua, Giuseppe, non che È stato un piacere, veramente. abbiamo raccontato solamente 35 minuti sono una cosa in volati. famiglia, 35 minuti sono volati. una cosa in famiglia, continuo, perché oltre il rispetto che c'era e che c'era col pallone, c'era un rispetto di amicizia personale, perché non solo come giocatori, come persona. Perché siamo cresciuti insieme, ci ricordiamo le cose insieme, di tutto quello che abbiamo passato, perché sono belli ricordi. Vedi tutto questo che c'è qua? Io ho incominciato da là. Io ho cominciato a guardare effettivamente quanta gente conosco e quanta gente che non c'è più. Non c'è più. Per esempio, un altro allora giocava Salvatore Pavone che non c'è più. Salvatore Sottile. Salvatore Sottile. Sì, va. Sono gente Nino, ogni volta che tu li pensi. Semo Uzzupe ha vinto il campionato, pure con noi giocava. Sì, con noi. I miei fratelli Pippo e insieme. Era insieme a Pippo. Insomma, gente che tu effettivamente, al di là dello sport, perché lo sport l'abbiamo raccontato grezzo così, tanto per... Ma sono parole significative, non sono parole così al vento. Sì, sono la realtà. È una realtà praticamente biografica di quello che noi abbiamo passato. Certamente si può prendere ad esempio come positivo, qualcuno la può prendere anche come negativo. Va bene. Ma siccome per me... Quella è invidia, Nino.
l'amicizia è, non ho avuto mai, te lo giuro, Lo so. non ho avuto gente mai effettivamente di avere No, di quelli che parlano male, dibattiti e cose varie, sempre nei limiti Giusti. giusti, perché se c'è una cosa si deve dire in un certo modo. Vedi? Non è detto che come la penso io è giusta, come la pensa un altro è sbagliata. No, non è vero. Ma però in realtà noi oggi la raccontiamo. Sì, Non è che- abbiamo la fortuna di raccontare Non è che la effettivamente, stiamo inventando ora. raccontare 50 anni, 60 anni, 70 anni di sport, di quello che abbiamo passato. Lo stiamo raccontando ed è questo, non c'è discussione. Al di là di quello che ha fatto Nino Sindone, o al di là di quello che ha fatto Nino Donia, E così via. non c'entra niente. È stato solamente, esclusivamente un piacere, soprattutto perché ho visto tante cose del mio passato. Lasciamo stare tante cose e tante persone che io effettivamente ancora, guardandoli, sono rimasto un pochettino emozionato. Sembra strano, ma è No, così. ma è così. Apposta io avevo il piacere di averti qua al mio museo. Giriamo tutta provincia Messina, Sì. tutta regione Sicilia e l'abbiamo girata. Sì. Sto dicendo, qualcosa alla federazione abbiamo anche fatto, il nostro contributo come Torregrotta c'è stato. Va bene, perciò qualche cosetta per lo sport abbiamo fatto. Mi auguro che continuino ancora a farlo, perché non è solo il calcio al pallone e vincere una partita. Lo sport è praticamente già, quando io ho incominciato a fare praticamente il presidente, nell'89, la mia idea è stata subito Lega Giovanile e Scuola Calcio. Da E quello che inizia. mi sono rimasto nel cuore è la Scuola Calcio. Infatti tu hai avuto più cioè, soddisfazione con i ragazzi che hai lanciato. Soprattutto quelle che mi hanno vincolato di più sono stati i ragazzini. Che poi hai passato alla squadra superiore. Qualcuno Nino non capisce effettivamente quanto è importante l'aria aperta, fare sport. Quella Che non capiscono i giovani forse tu. è un insegnamento di vita, no? Lo dovrebbero capire anche i signori Genitori. a parte i genitori, pure i politici, a capire che non è solo un campo sportivo. E guarda quanto ragazzini ci sono lì dentro, guarda quanta gente gira lì dentro. Certamente se tu la fai per benino, discretamente, è positivo per il paese. Certo, evidentemente la devi fare in un certo modo, perché là hai tutti i figli, hai tutti i ragazzini, una responsabilità che non finisce mai. Qualcuno fa presidenti. Ma che presidente? Tanto cosa fa presidente? dire? Che Ma cosa sì, ma prende presidente. Non c'entra niente. È la responsabilità che hai con questi ragazzini. Quella è praticamente un insegnamento di vita, questo lo posso dire tranquillamente. Lo sport sempre è stato così, lo sport. Che pratica veramente lo sport. Dico, È un insegnamento di vita e basta. Ti dico di quello che ho fatto io, non io, come me tanti. Come me tanti. Si dovrebbero aiutare queste persone, effettivamente, perché fanno un sociale che non finisce mai. E ho la soddisfazione a vedere ragazzini che sono cresciuti a Torregrotta e che ora sono padri di famiglia. E sempre con rispetto che sempre si è portato. Chi ha inculcato quella La mentalità, o bene o male con i ragazzini, fra di loro, crescono nell'ambiente. Aria aperta, dico per dire, lo sport non è solo calcio oppure il calcio, deve essere sport. Dico sport, La parola perché sport. crescita del ragazzino e diventare uomo. E io ho avuto la soddisfazione e ho ancora la soddisfazione a vedere queste cose. E lo dovrebbero fare tanto purtroppo. È stato un piacere, Giuseppe. Veramente piacevole, una chiacchierata fra amici. Non è stata un'intervista, è stata una chiacchierata fra amici. Il piacere è tutto mio. E anche il Di mio. salire a San Pelliceto e deve venire qua da Nino Donia. Perché non ci conosciamo da oggi con Nino Donia, ci conosciamo
70 anni fa. Cose che è rimasto. E non si dimentica. E mai una chiacchiera, mai una parola. Ogni volta che andava a vedere le eccellenze, vedeva Nino Sondoni, peccava un biglietto, io in certo campo. Non c'era quello spirito effettivamente fraterno, quello spirito di amicizia pura. Io c'era molte. Perciò mi sposai a San Perniceto. Sì. Stesa a San Perniceto praticamente con il complesso musicale, col maestro Colicetto, per tanti anni. Sì. Perciò per me San Perniceto, vedere San Perniceto, vedere Nino Donia sempre quando lo vedo, mi riempie il cuore. Lo dico sinceramente. Grazie, grazie Douglas. Grazie al presidente. E mi dà la fascia, capo cosa. Ah, Ecco, che ha portato per il museo Aspetta. una sciarpa storica. la sciarpa, e torre rotta, e due cose, due regalini. Il regalino pure a te, uno io lo do e uno io Sì, lo lo do. so, e due regalini, uno a Giuseppe Ruggeri che se lo merita come dice tutte No, bu. che fa un travaglio No, eccezionale, no, anzi, quello. Come dicevo di Pù, con Torre Grotta abbiamo un ricordo stupendo per concludere. Abbiamo fatto la partita, 2 partite abbiamo trasmesse in diretta, quando ancora non c'erano tutte queste televisioni che trasmettevano in diretta, abbiamo fatto Torre Grotta Città di Sant'Agata 1-1, che se il Torre Grotta avesse vinto andava in eccellenza diretta, Sì, e poi sì, lo sì. spareggio a Caltanissetta. Per noi è stata un'esperienza nuova, bellissima, seguire il Torre Grotta quel giorno, e abbiamo portato anche fortuna perché poi ai rigori è stato andato in eccellenza. È stata una buona soddisfazione per tutti. Ma Tifosi al seguito e anche per noi, perché è stato, forse siamo stati gli apripista di tutte queste televisioni che fanno per le partite in diretta dei campionati minori. Quindi Torre Grotta ce l'abbiamo nel cuore, come dicevo, TV Web. E approfitto per salutare anche il grande dirigente del dottor Settinelli, che è stato anche un grande dirigente del Torre Grotta. È solamente esclusivamente un'amicizia fraterna. Altre cose non valgono niente. Infatti, quindi È la vita che continua e avere la soddisfazione di avere a Nino Donia vicino. E io da avere a Nino Sondoni pure vicino. grazie Nino Sindoni, grazie Nino Donia, alla prossima. Alla prossima.